Dissertação primeira, livro 7. Compreende-se agora em quanta facilidade o modo de valorar dos sacerdotes diverge e desenvolve-se em seguida em sentido contrário ao da aristocracia guerreira, e principalmente verificar-se-á o conflito quando ambas as castas começarem a invejar-se mutualmente e não puderem acordar-se quanto ao prêmio. A escala de valores dos fidalgos aristocráticos funda-se numa corporeidade forte, numa saúde florescente e no que contribui para tal: a guerra, as aventuras, a caça, a dança, os jogos e os exercícios físicos, e em geral tudo o que implica uma atividade robusta, livre e alegre. In italiano, si sarà già intuito che i criteri di valutazione dei sacerdoti possono facilmente separarsi da quelli cavalaresco-aristocratici fino a diventare il loro opposto, e questo processo sarà particolarmente favorito ogni qualvolta casta sacerdotale e casta guerriera, gelose una dell'altra, si affronteranno ostili e non vorranno accordarsi un prezzo. I giudizi di valore cavalaresco aristocratici presuppongo una prestezza fisica, una salute florida, ricca, debordante, insieme tutto ciò che ne condiziona il mantenimento: guerra, avventura, caccia, danza, tornei, insomma tutto quello che comporta una vita attiva forte, libera e serena. Muito diferente é o modo de valorar da classe sacerdotal, e pior para ela quando se trata de guerra. I criteri di valutazione sacerdotal aristocratici hanno, come abbiamo visto, altri presupposti e peggio per loro in caso di guerra. Sacerdotes são os inimigos mais malignos. Por quê? Por serem os animais impotentes. I sacerdoti sono, è noto, i nemici più crudeli. E per quale ragione poi? Perché sono i più impotenti. Os grandes odiadores na história foram sempre os sacerdotes. Também os odiadores mais espirituais, e nada se pode comparar com o engenho que os sacerdotes desenvolvem na sua vingança. L'impotenza generale in loro un odio che arriva a diventare mostruoso e sinistro, spiritualissimo e tossico al massimo grado. A história da humanidade seria uma coisa insípida sem o espírito que ela deram os impotenti. Nella storia universale coloro che più degli altri sono stati capaci di odio e di genialità e di genialità nell'odio sono sempre stati i preti. Ponhamos o exemplo mais notável.
a paragone della genialità della vendetta sacerdotale, ogni altra dote intellettuale può appena essere presa in considerazione. Tudo que na terra se faz contra os nobres, os poderosos, os governantes, não se pode comparar com o que fizeram os judeus. Nella storia universale, coloro che più degli altri sono stati capaci di odio e di generalità nell'odio sono sempre stati i preti, e paragone della genialità della vendetta sacerdotale, ogni altra dote intellettuale può appena essere presa in considerazione. La storia umana sarebbe ben sciocca cosa senza lo spirito che in essa hanno travasato gli impotenti. Ed ecco subito l'esempio massimo. Tutto quello che si è fatto sulla terra contro gli aristocratici, i forti, i signori, i potenti, non meriterebbe nemmeno di essere citato in fronte a quel che gli ebrei hanno fatto contro di loro. Gli ebrei, quel popolo sacerdotale che non ritenne di avere ricevuto la dovuta soddisfazione dai propri nemici e sopraffattori, se non dopo l'aver radicalmente ribaltato il valore, cioè solo grazie a un atto della più spirituale vendetta. Os judeus, aquele povo de sacerdotes, vingaram-se de seus dominadores por uma radical mudança dos valores morais. E isso é, com uma vingança essencialmente espiritual. Só um povo de sacerdotes, um povo de vingança retraída, podia obrar assim. Os judeus, com uma lógica formidável, enfrentaram e inverteram temivelmente a aristocracia e a aristocrática escala dos valores. Bom é igual a nobre, igual a poderoso, igual a formoso, igual a feliz, igual a amado de Deus. Questo solo era adeguato a un popolo sacerdotale, al popolo della più latente sete di vendetta sacerdotale. Sono stati gli ebrei che hanno osato ribaltare e mantenere stringendo i denti dell'odio più abissale, odio della impotenza, l'equazione aristocratica di valore: buono simile aristocratico, simile potente, simile bello, simile felice, simile caro gli dei. Cioè, i miserabili sono i buoni, i poveri, gli impotenti, gli umili, sono i buoni, i sofferenti, gli indigenti, i malati, i brutti, sono anche gli unici a essere più. Beati in Dio, solo a loro è concesa la beatitudine, laddove voi, al contrario, voi nobili e potenti, voi sarete per l'eternità i malvati, i crudeli, i corrotti,
gli insaziabili.